Come mangia un grissino una ragazza stressata? Mangia un grissino masochista Che gli fa male il dente Perché mi fa male Ah è questo qua Ah no è questo È questo che mi fa male Un giocoliere Cazzo No il giocoliere è di merda È schifo Intenta Sono triste Sono finito i grissini Come mangia un grissino una nonna? Te l'ho volta Come mangia un grissino una ragazza paurosa? Ma mi farò male? Non lo so Ma è pericoloso il grissino! Non mi ha risposto L'avrei ucciso il grissino! Allora ragazzi Se questo video vi è piaciuto Se questo video vi è piaciuto Prendete un like Commentate Iscrivetevi E... Come mangia un grissino un massimo Ciao!